...a Michael Bubleni. Bello. Esco il boxer in mezzo alla strada con gli avanzi della peperonata Punta l'alba dietro a un cassonetto così inizia il mio giorno perfetto Bigodini, vestaglie e chantelle sul fuoco cuociono le mie brittelle bottiglie ruote di rumma rivù c'è un gentil uomo al cassonetto blu ma cosa fa quest'uomo nudo davanti a me? ma cosa fa? di predizzo le bottiglie del stesso il tuo buccio socialista che ha fatti anche con quale giovane d'auricologista con gli occhi verdi come smeradro con le tue forme ti viene un gran caldo di verde a piante persiane e poltrone vieni da me a fare la colazione Signorina, mi concede un minuto Tento, puzza, di latte è scaduto Selezioniamo il cibo d'avanzo Se ne rimane ci facciamo anche il pranzo Vai con noi, spettacolo, d'altro e fai crisi Vai con noi, tra rance e marce, casi divisi Precario come un equilibrista Che voglio che anche il tuo cuore si avverterà Ecologista!